Non ti metti a piangere, è viscido, non tiene, mi scappa la cacca, non tiene, scappa la cacca Cioè non è acqua, ma boom, vuole ridotto, vuole sabo, questa è grappa, se volete andare in bicicletta la grappa è l'ideale Fermo, attento Ci passa un'autotreno Come si cambia per amore, ma c'è freddo che c'ho, va di contessa Parti da là? Ti guardo il culetto Per amore Come si cambia per non morire Sì 5? Che dici? No, fai matti sul 5, se deve succedere succede Ho perso poi le pedale per un attimo Andiamo, no Non sei ferma manco E fermate Purtroppo non ti posso stare attaccato, se no ti finisco con la faccia nel culo Speciale adesso, non ti devi fermare Ma chi ce l'ha fatto fare? Lui parla, vai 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 è andata è andata pippone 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 un rally proprio come si cambia per non morire come per non morire dove che si passa qua al centro vai con il grapì il grapì a sdrabia verso il pedal signor non se vede la massa c'è ancora fiato è la moce bassi di qua se l'è cantata tutta hai ragione però se può fare uguali e corre meno male che ha detto vai piano che mi fa male la gamba è andato è andato qua com'era di qua pulito è pulito non mi fare sentire queste sgommate che mi preoccupo è andato però secondo me minchia che rischio oddio leva questo